Buongiorno cari amici, benvenuti nel canale del Marietto Veneziano. Per prima cosa vorrei chiedervi, se non vi siete ancora iscritti al canale di De Garda e del vostro Marietto Veneziano, di iscrivervi perché ci fa sempre piacere, e visto la tematica molto importante radionica, difesa radionica, da come avete visto nella mascherina principale, mi piacerebbe che restiate sempre collegati in contatto per sapere le ultime news, anche se ho già messo delle pillole, anche la il De Garda le ha messe nel suo canale, che trattano appunto della difesa radionica. Quindi oggi parliamo di questo anche perché ci sono arrivate delle segnalazioni, anche molte, di persone che magari sono entrate in gruppi o in gruppi di New Age, sapete, di quelli che lanciano energia come se lanciassero coriandolo e carnevale, insomma grandi Luna Park, e sono rimasti un pochettino, come si suol dire, un pochettino, non scossi, sarebbe una parola troppo pesante, ma un pochettino sul chi va là, no? Eh, e quindi mi hanno chiesto se posso fare una pillola in modo da dare una mano, e la Hildegard e il Marietto Veneziano sono sempre in prima linea per queste cose, voi lo sapete benissimo. Quindi partiamo subito con il fatto di dirvi che se non avete visto ancora le pillole del Marietto sul come fare il cerchio di fuoco, l'anello di fuoco o usare l'Apollonius, vi consiglio di andarle a vedere. Sono sempre nel canale. Anche il De Garda ha parlato di queste tematiche, anzi in modo approfondito. Quindi prima di tutto bisognerebbe partire così, anche fare l'ovetto dorato, che sia nel mio canale che in quello di De Garda viene trattato in modo esaudiente, anche perché quando si entra sui vari social bisogna sempre essere blindati, l'ho già spiegato in altre pillole, anche perché capita di fare dei corsi anche non solo online ma anche fuori, e l'istruttore magari sbadatamente, o forse perché insomma ha iniziato anche lui da poco a spiegare certe cose, si dimentica di fare le protezioni agli utenti, ai propri discepoli, ai propri studenti, e quindi li manda un po' allo sbaraglio. Quindi ogni volta che noi prendiamo in mano il pendolino, vedete, ogni volta che noi ci avventuriamo nel mondo astrale eterico dobbiamo per forza essere blindati. E quindi prima di tutto sempre uno sguardo alle pillole del vostro Marietto Veneziano o della Hildegard, chiaramente, o di tutte e due sarebbe meglio. Comunque andiamo avanti. Oggi faremo questo esempio di uno dei più potenti, e ripeto, uno dei più potenti difensori eterici. Io l'ho visto in funzione 30 anni fa più o meno, quando me l'hanno fatto vedere, e devo dire che, signori miei, questo è veramente, diciamo, il top della gamma nell'astrale per i birichini che vengono a disturbarvi di notte. Quindi chiunque sia arrivato in questa pillola, diciamo che è una persona fortunata, perché oggi vedrà qualcosa che ci hanno lasciato in eredità gli sciamani del Sud America, perché questo circuito praticamente ce l'hanno regalato loro, l'hanno fatto loro e l'hanno divulgato al mondo loro. Il vostro Marietto l'ha preso, l'ha elaborato un pochino per le zone occidentali europee, però la base, la creazione, la divulgazione è stata dai sciamani del Sud America. Bene, e come ogni cosa iniziamo subito con il nostro quadrante radiostesico per la valutazione, per vedere se questo quadrante, in questo caso chiaramente è una lezione didattica, quindi dobbiamo un po' prenderlo con le pinze, ma nella realtà voi seguirete più o meno le stesse indicazioni. Quindi prendiamo il nostro quadrante radiostesico per la valutazione, ci mettiamo un testimone a fantasia, cioè io metterò un testimone a fantasia, voi poi metterete il vostro di conseguenza, e vi ricordo che i testimoni possono essere tranquillamente un pezzetto di unghia, un capello, o un po' di saliva dentro un'ovatta, una fotografia, un pezzo di carta con scritto nome, cognome e data. Quindi prendiamo il nostro pendolino e chiediamo se possiamo usare questo triangolo magico datoci dai sciamani siberiani, dai sciamani del Sud America, per poter tagliare questi legami che magari abbiamo preso incautamente facendo dei corsi, o chiamando spiriti, o cercando col pendolino entità in casa, oppure solamente anche mettendo la mano su un carrello della spesa e quant'altro. E quindi possiamo usare
questo triangolo magico per poterci ripulire da questa entità, vedete? Bene, a questo punto passiamo al prossimo quadrante radiostesico. Fermiamo, togliamo il nostro testimone, togliamo il nostro quadrante che vi ripeto potete scaricarlo gratuitamente dal sito ilcapitano.altervista.org. Prendiamo il quadrante radiostesico per la valutazione al trattamento, rimettiamo il nostro testimone. Vi voglio ricordare una cosa che è molto importante: questi non sono trattamenti medici, ma sono solamente trattamenti vibrazionali. Il vostro marietto non tratta niente di medicina e i suoi racconti che mette in altre sezioni, in altre playlist, sono solo racconti di fantasia. Questi sono solamente pillole didattiche. Se volete degli approfondimenti vedete il mio numero di telefono, potete contattarmi via WhatsApp e via dicendo. Quindi prendo il pentolino e chiedo se questo trattamento che farò per liberarmi da queste entità astrali sarà favorevole o meno. E vedo che il pendolino va sul molto favorevole, quindi molto probabilmente questo circuito radionico che metteremo in opera funzionerà bene. Bene, fatto questo, togliamo il nostro quadrante radiostesico per la valutazione del trattamento, prendiamo il circuito radiostesico per la ricerca delle vibrazioni Bovis e vediamo a quanto stiamo, perché magari questo parassita o questa entità che ci ha in un certo senso preso è un po' birichina. Allora vediamo un pochettino quanto stava questo testimone e vediamo che insomma il testimone è su 5.000-6.000. E adesso chiediamo quanto dopo il trattamento, quante vibrazioni salirà. E vediamo che dopo il trattamento il soggetto riprenderà le sue vibrazioni normali e sarà sui 15.000 bovis. E quindi capiamo già che è vero, sarà molto favorevole, ma questo parassita che ha addosso questo soggetto è molto pesante. Quindi togliamo il nostro circuito radiostesico per la ricerca delle frequenze Bovis, che vi ripeto potete scaricare sempre tranquillamente gratis dal sito ilcapitano.altervista.org. Prendiamo il nostro quadrante radiostesico per la valutazione del tempo, mettiamo il nostro testimone in centro e chiediamo quante ore deve rimanere il testimone nella piramide magica, nel circuito radionico che ci hanno dato i sciamani del Sud America per difenderci dai parassiti astrali. E vediamo che lui dice minimo 6 ore. Molto bene, fatto questo abbiamo visto che ci vogliono 6 ore, quindi lo togliamo e adesso eccolo qua. Questo è il circuito per tagliare questi legami a livello astrale. A livello astrale noi ci possiamo difendere con questo qui per certi determinati parassiti di media potenza. Per certi parassiti molto potenti, geni e quant'altro, allora si ricorre a qualcosa di più pesante, tipo l'alta magia operativa. Ma per diciamo lo standard di quelli un po' pesantucci, medi pesantucci, questo circuito vibrazionale con quello dell'Apollonius e con il cerchio di fuoco e con le altre meditazioni che vi ho spiegato vanno più che bene. Allora prendiamo il nostro circuito radionico, che vi ricordo potete sempre trovarlo nel sito ilcapitano.altervista.org negli ebook gratuiti, lo prendiamo e facciamo roteare in modo che venga protetto da questo triangolo, e vi assicuro che in astrale questo triangolo è molto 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 potente, fa il suo lavoro in modo discreto. Finito 21 giri, oppure finito il fatto che il pendolino si ferma, adesso questo qui è solamente un'operazione didattica, quindi io mi fermo, prendiamo il nostro lavoro, il nostro circuito radionico, la nostra macchina vibrazionale radionica, e la appoggiamo in un posto sicuro, tipo sopra un armadio, dentro un cassetto, sopra un tavolo, e lo lasciamo lavorare minimo 6 ore per fare in modo che pulisca il testimone da questi
Bene cari amici, per oggi la pillola della difesa radionica è finita qui, chiaramente è solamente una prima parte, seguite anche le prossime parti che farò di difesa radionica. Il vostro Marietto vi saluta, vi invita, se non l'avete ancora fatto, a iscrivervi nel canale di Hildegard e Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri social, Facebook, Twitter, Telegram e quant'altro, WhatsApp e quello che volete. Se volete invece degli incontri privati professionali potete chiaramente telefonarmi via WhatsApp al numero che è indicato nel video. Grazie e alla prossima. Ciao.